quale colore alla mia solitudine e forse trasparente come il vento e come quello mi accarezza e mi spinge e mi urta e non mi atterra e scura come una mezzanotte estremo confine tra il più fondo blu ed il nero più chiaro attraverso cui solo punte di stelle migrano un passo avanti poi uno indietro indifferentemente o forse è fiore di camaleonte che è fiore d'occhio ed è il colore di quel che vede di come sa vederlo non è un tempo egoista il tempo della mia solitudine per imparare è un tempo a